Tira, tira, tira. 12 persone in carcere, altre 2 domiciliari. I carabinieri hanno smantellato una piazza di spaccio nelle case parcheggio di Mulino Pecio. Ai vertici c'era una donna e il suo ex compagno, capitano Macri. Sì, questa mattina abbiamo dato esecuzione all'ordinanza di custodia cautelare emessa dal GIP del Tribunale di Cagliari su conforme richiesta della Procura della Repubblica di Cagliari emessa nei confronti di 14 indagati per i reati di associazione per delinquere finalizzata al traffico di sostanze stupefacenti, di detenzione e cessione di sostanze stupefacenti. Questa attività che è stata condotta dall'aprile 2017 al novembre del 2019 ha consentito di sostanzialmente definire i ruoli dei promotori di questo sodalizio criminale, ma anche dei partecipi, ognuno dei quali aveva determinati ruoli. Siamo infatti riusciti a capire chi fossero i soggetti che rifornivano il sodalizio dello stupefacente, chi di loro svolgeva il ruolo di corriere, chi di loro svolgeva il ruolo di intermediario, e abbiamo appurato una fiorente e incessante attività di cessione di sostanze stupefacenti nel periodo oggetto di investigazione. All'interno è stata un'attività che si è naturalmente svolta attraverso lo svolgimento di attività tecniche delegate dalla Procura della Repubblica presso il Tribunale di Cagliari, in particolar modo da intercettazioni ambientali all'interno dell'abitazione della promotrice, che ci hanno consentito di acquisire un dato probatorio fondamentale e chiaro, cioè ci hanno permesso di poter individuare sia i soggetti che sostanzialmente fanno parte di questo gruppo associativo, ma allo stesso tempo di acquisire il dato relativo alla qualità e alla quantità dello stupefacente che veniva movimentato. Ecco, ci sono appunto anche dei dati economici. Quali? Sì, allora abbiamo documentato quindi attraverso il dato intercettivo alcuni dati. Sicuramente parliamo di quasi 15 kg di hashish movimentata da una delle promotrici dell'associazione in questo periodo, per un valore di circa 140.000 euro, e per quanto riguarda la cocaina... Questo per quanto riguarda Fabiana Riu, ricordiamo. Sì, per quanto riguarda Fabiano, questo è naturalmente un valore stimato sulla base di calcoli che sono stati fatti rispetto al valore dello stupefacente, al tipo di stupefacente e al valore in quel periodo storico. Per l'acqua? Più o meno. Per l'acqua invece, siccome il soggetto per un periodo dell'attività investigativa si trovava in carcere, la sua attività è stata da noi registrata a partire dal gennaio del 2018 e ha consentito di certificare anche un'ingente movimentazione di sostanze stupefacenti.